Mentre Sugoro ci lascia, in senso naturalmente buono e affettivo, c'è una poesia che adesso bisogna... Ecco, vedi, questo momento. Questo è lo scherzo del coro di Piaghe. Sì. Perché questo adesso io, da buon sassarese o da cattivo sassarese non lo so, devo unire il sacro col profano. Perché questa è una poesia di un grande sassarese che si chiama Paolo Galleri, che lui conosce molto bene. No, vieni. Di un grande sassarese che lui conosce molto bene, che insomma non è dove viene fuori proprio la sassareseria, cioè no? quel modo di essere cionfraioli. E siccome io un giorno, così per scherzare, mentre tra un bicchiere di vino e l'altro si rideva e stava col coro di Piaghe, ho detto questa poesia, loro si sono divertiti e adesso mi hanno quasi costretto, c'è così, ma non è un po' osè alla fine, però va bene, dai, va bene, mi auguro che tutto vada bene. Questo brano è intitolato La denti da Dananzi. L'abbiamo anche trovato. A un vecchio d'80 anni zoppo a un'anca, la dente da Dananzi era via, a dritta e a manca che ciaga di danca. Ti meglio una di inguddissira, a dentista è andato a Bugannira. Budentista era boltrona rapusato e con un sembo di gricco e di dinaglia la dente in un secondo ne era strazzato. E lo vecchito serio, dottor, non se la ietiano la guraredda. Dogliela a me, che prima da riballa mi riesci con amori di baciarla. Da voi se la pongo in una catturedda, il lugarascio del gomodino, e a Dugna Santi la sento un lumino. Così dicendi, e con gran convinzione, i cominciesi a denti a dirgli un'orazione. Addio, addio, denti di Dananzi, sincera amica di Rabbissinia, che pa 80 anni mai dentro in compagnia, fedele si è rimasta la vita, l'allegria e pure i dolori, ma niente garri a riuscita con anghita, ogando a linga in bocca con amori, li femmini baciavi in gioventù. Finza la morte mi si servita, non mi hai tradito, no? Come ti chissà macca, che mi sa lanchibare una matracca, appiccata come un baccaglià, che non riesci manco più a pisciare. Vergogna. E loro sono contenti, loro sono ragazzacci, insomma. Grazie. E qua dovremmo fare, Pinuccio, visto e considerato che Sassari ha qualcosa in comune con Ploaghe, i candelieri, che tra l'altro ho saputo che sono arrivati prima quelli di Ploaghe che quelli di Sassari, però non bisticciamo adesso, dai, magari per bisticciare lo faremo un'altra volta. E cantiamo questa bella canzone, insomma, che ci ricorda le nostre tradizioni. Lo continente sì, ebbe d'assai, ma me fa venire in Sassari mia, no vero Colosseo e nera Madonnina, ma un disso con addio mi pare di vedere lo mondo in trio, da che ti rifarà i candarelli si sopponendo in fetta di quartieri, lo matro d'ascia coro garratolini, fazzi una garavata, lo candarelli, paffassi pediguri masciottoni, che i suoi esistenti in porta Sant'Antoni, già suoni vendi Santa Maria, lo
sindaco sono fatto in prima fila, ho dato premi a chi si cantarelli, si vazzini davanti le tramperie, ma tutti i baciani, i più buoni, sono applaudenti ai zappatori. E si cercato in mezzo a questi ambienti marrano si tuttori incontinenti, così nell'ambiente di Sassari Veo mi pare di vedere l'umore in treo e di imparare i cantarini si sono in fretta ieri. Pinuccio Cosso, Giuseppe Pirotto, l'applauso a loro, grazie, grazie. Gianni. E bravi, questo bellissimo momento e queste storie che ci avete raccontato. Prego, Daniela. Sai qual è il nostro Bastianina. destino? A me mi chiamano spesso Chicco, capisci? No, E dunque, beccati questo. sì, e anche Lorenzo. Allora, Bastianina, Daniela e Lorenzo, che sono Bastianina e Daniela già dall'anno scorso, che fatica. Glielo vogliamo fare un applauso a questa ragazza che l'anno scorso e oggi indossano il costume. No, dove state andando? E vi stiamo portando. E tu, bella gente. Ma cosa ne so? Allora, Bastianina, tu lo dai a Lelle. Aisette, qualche cosa. C'è una campana che. Allora, Daniela a Lelle. Grazie, grazie. Poi Bastianina invece a Pinuccio e Lorenzo invece il piccolo cantore del Sugoro de Viaghe lo consegna a Giuseppe Pirotto. A Gianni, no, però lui ha detto Giuseppe poco fa, al fratello, vabbè, L'ho fatta no. apposta perché a me mi chiamano Chicco, capito? Comunque, caro Chicco, grazie per questo angoletto di Sassari. Grazie a voi, grazie dell'ospitalità, ciao. Per Ciao, questo grazie. momento bellissimo, grazie, grazie. Medas annos e a cantannos. In bocca al lupo per quello che dovete fare.